Io ho riacceso questo autovelox, abbiamo convenuto in questo senso, magari faremo giurisprudenza, però a me dispiace farlo dal più piccolo comune della provincia, da uno dei più piccoli comuni della provincia di Belluno, fare giurisprudenza, perché potrebbe anche, diciamo così, costare caro. In un vuoto normativo che sta mettendo in difficoltà enti e istituzioni dello Stato, il sindaco di Colle Santa Lucia ha deciso per un'azione di forza che offre molteplici chiavi di lettura. La più significativa è quella che chiede al governo un provvedimento chiaro e inequivocabile sulla regolarità degli autovelox. Quello al Passo Giao, il più spietato fra tutti i sistemi di rilevazione della velocità, dopo un periodo di stop è stato riattivato lo scorso 8 agosto dal sindaco Paolo Frena con una novità. Il limite da 50 è stato alzato a 70 km orari. Noi aspettavamo veramente che insieme a alla modifica, ecco, del codice che ci imponevano alcune attenzioni, ecco, sull'utilizzo di queste apparecchiature, l'abbiamo puntualmente fatto in accordo con il gestore della strada, con la prefettura, e adesso resta questo problema che speravamo fosse inserito in quel provvedimento, ma qualcuno ha detto ma non era inseribile in quel provvedimento. E così, nelle more di una norma zoppa, il sindaco Frena ha scelto di rimettere a norma quel dispositivo. Non può essere che uno Stato non dia risposte immediate se di fronte al vuoto che si è creato, alla mancanza che si è creata, è chiaro che bisogna fare un provvedimento e che chiedo in maniera puntuale, veloce, tempestivamente veloce. L'aver alzato il limite di velocità consentita forse contribuirà a ridurre le sanzioni che nel solo 2024 hanno fruttato alle casse comunali 745 mila euro, consegnando al piccolo comune della Ladinia il primato poco invidiabile delle multe stradali. Motociclisti e automobilisti indisciplinati sono avvisati. Ma è possibile che arriviamo proprio nelle Dolomiti, ecco, con queste caratteristiche, a sfogare quelle che sono magari questo bisogno di uscire da qualsiasi regola